Silvano del Fiorebenda, Andrea Zalone! Titolo, fammi vedere il titolo, Massimo De Luca contro il Veneto Il nord rapina al sud, sulla sanità percepisce più soldi Ragazzi, come ha arrabbiato De Luca col Veneto, mamma mia Per lui, al di là dell'Adige, sono tutti rapinatori E no, perché dice che gli scippano i soldi della sanità Che già un napoletano che si fa scippare da un Veneto Rappresenta un bel ribaltamento del luogo comune Comunque, De Luca ha talmente il dente avvelenato Che ha fatto anche i conti De Luca, ogni Veneto incassa 60 euro in più di un campano 60 euro a testa in più all'anno è tantissimo Però poi Zaia gli ha risposto Voi prendete di più col PNR PNRR, facciamo pari, ok? Ecco, vedi, nel PNRR e alla campagna avevano 591 milioni di euro Mentre al Veneto 362 milioni Uno gli dà del rapinatore, quell'altro del falso Vedi come fanno presto a iniziare le guerre, no? Ora si teme l'escalation Prima De Luca gli ritira gli ambasciatori Poi Zaia chiude tutte le pizzerie E alla fine De Luca impazzisce Gli sgancia un babà atomico Che riempie di rum tutta la laguna Naturalmente io esagero Però credetemi, la campagna si sta preparando allo scontro E ha già cominciato a scaldare i corpi speciali Cioè, più che speciali, specializzandi Lo fai vedere? Ok, il medici specializzandi costretti a fare le pressioni Se in ritardo alla scuola ortopedia di Salerno Vediamocelo un attimo Scusa, me lo fai vedere? Il medico è arrivato in ritardo Vedi? Perché devono entrare alle sei e mezza Vedi? Sette Oh, me lo fanno Guarda che non è male come metodo Tu pensa se in tutti i comuni d'Italia Adottassero lo stesso metodo In caso di ritardo degli impiegati Avremo gli uffici pieni di iurichecchi Eh no, non ridete No, è un metodo leggermente dittatoriale Però avremo l'Austria con la bava alla bocca Che ci guarderebbe dicendo Minghi che efficienza in Italia E che pettorale ha E comunque aspettando che l'ONU adesso si occupi anche del conflitto tra il nord e il sud dell'Italia Credo che ora ci sia un collegamento video con lo Zelensky di Salerno Grazie a tutti Ciao Grazie.